Palla Ila stacca, non serve murale, non c'è nessuna palla che lo richieda Bianca Francesca va aiutata meglio, cioè attacca troppi palloni Se non tutti E che altro, a parabola su una palla dei 13 pari, cioè la palla dei 13 pari deve essere nastro punto, se sbagli, non fuori a palombella Brava Susi Ila, talloni sollevati, mani aperte Non devi posare mai sulle ginocchia Perfezione Susi, centro del campo, le mie atleti non ci attaccano Ok? Molto bene Centro del campo, di solito ci attacca chi è scarso Sì, palla Bella difesa Chiara, ci siamo Questo, Susi Vai Susi, Susi, Susi Entra sotto quel pallone, non mi fa risparmiare un passo, cazzo, è il tuo point, è finito dopo quello, perché cosa devi risparmiare? No, ma Chiara Carica l'incorso Ila, non ci stare a rete, non servi più a niente No, uno voi Eh, eravate sotto di uno Vantaggio vostro Sì Sì È giusto, così puoi attaccare al centro A me non piace vincere comunque, mi fa proprio schifo vincere Ho capito, ma te la Susi due volte, due match point, tu puoi fuori, è cazzo È cane di Diaz Questo con una che non ha più le forze neanche di respirare No, niente, è fuori È fuori Ci date quei due palloni, non ce li abbiamo più Eh, ora sono più uno loro con due battoli sbagliati, funziona così 9-8 8-9 9-8 8-9 Sì, 8-9 Mi scelgo, bene Sì Balla E vincono Quattro battute sbagliate sul match point È vero